e quell'ombra gentil, per cui si noma pietola più che villa mantoana, del mio carcar di posta avea la soma, perch'io che la ragione aperta e piana sovra le mie quistioni avea ricolta, stava com'uom che sonnolento vana. Ma questa sonnolenza mi fu tolta subitamente da gente che dopo le nostre spalle a noi era già volta, e quale Ismeno già vide e Asopo lungo di sé di notte furia e calca, purché i teban di Bacco avessero uopo, cotal per quel giron suo passo falca, per quel ch'io vidi di color venendo, cui buon volere e giusto amor cavalca. Tosto fur sovra noi, perché correndo si muovea tutta quella turba magna, e due dinanzi gridavan piangendo. Maria corse con fretta alla montagna, e Cesare per soggiogare Ilerda punse Marsilia e poi corse in Spagna. Ratto ratto che il tempo non si perda, per poco amor, gridavan gli altri appresso, che studio di ben far grazia rinverda. O gente il cui fervore aguto adesso ricompie forse negligenza e indugio da voi per tepidezza in ben far messo, questi che vive, certo io non vi bugio, vuole andar su purché il sol ne riluca, però ne dite onde presso il pertugio. Parole furon queste del mio duca, e un di quegli spirti disse: vieni di retro a noi e troverai la buca. Noi siamo di voglia a muoverci sì pieni che restar non potem, però perdona se villania nostra giustizia tieni. Io fui abate in San Zeno a Verona, sotto l'imperio del buon Barbarossa, di cui dolente ancor Milan ragiona. E tale ha già l'un piè dentro la fossa che tosto piangerà quel monastero e tristo fia d'aver avuta possa, perché suo figlio mal del corpo intero e della mente peggio e che mal nacque ha posto in loco di suo pastor vero. Io non so se più disse o se si tacque, tant'era già di là da noi trascorso, ma questo intesi e ritener mi piacque. E quei che m'era ad un nuopo soccorso disse: volgiti qua, vedine due venir dando all'accidia di morso. Di retro a tutti dicean: prima fue morta la gente a cui il mar s'aperse che vedesse Iordan l'erede sue, e quella che l'affanno non sofferse fino alla fine col figlio d'Anchise se stessa a vita senza gloria offerse. Poi, quando fuor da noi tanto divise quell'ombre che veder più non potiersi, nuovo pensiero dentro me si mise, del qual più altri nacquero e diversi, e tanto d'uno in altro vaneggiai che gli occhi per vaghezza ricopersi e il pensamento in sogno trasmutai.